Musica 20 milioni, caro solito! Vai, ti serve a solito! È tutto spettacolare! Citaliano a Mosca Che freddo! Bocciano! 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 Che ti piace? Buonissimo! Si ama Mosca, frio e bianco Si mangio da lì Mi sembra la patta di piccola Buonissimo! Buonissimo! Ma lo fa prezzo fuori? Fa meno di 10 Meno di 10? E tu mangi il gelato! Una cipollata calda! Altro che gelato! Cosa pensi? Non c'è il ghiaccio dentro Siete troppo forti Voi donne russe siete del numero uno Ma la dieta siete Forza! Andiamo a vedere ancora Lenin Dai andiamo! No! Ma vuoi ancora? Andiamo a vedere Lenin! Davai! Hai visto? Ora vado da Putti! Ora ci dico Putti Voglio bere un caffè Sena te! Roberto dove vai? Vuoi andare da Putti? Vado da Putti! Vado da Putti! Senta! Andiamo! Buonissimo, 2 euro costa ragazzi, 2 euro Siete conto? Questi russi vanno sushi con cappuccino Ma come si fa? Ma che schifo, sushi pesce con latte Sì, sì, sì